Ciao Bomber, allora visto le strade praticamente colme di neve, visto il passo Sempione colmo di neve, dobbiamo caricare la macchina sul treno e andare direttamente a Domodossola sul treno, quindi ahimè così. Se vedete vi faccio, voilà, questo qua è lì è dove si carica la macchina sul treno, ecco. Ci aggiorniamo dopo ragazzi, cosa volete che vi dica? Ciao!